Un singolo episodio di assunzione di stupefacenti non può essere l'unico presupposto per negare l'arruolamento nelle forze di polizia. È quanto emerge da una sentenza del Consiglio di Stato. VF, di 27 anni, aveva presentato domande di partecipazione all'arruolamento di 243 volontari in ferma breve nelle forze armate con possibilità di accesso nel Corpo Forestale dello Stato. Il giovane, dopo aver superato la prova di preselezione culturale ed essere risultato idoneo agli accertamenti di idoneità psicofisica e attitudinale, veniva ammesso alla ferma breve di durata triennale nelle forze armate dell'esercito italiano. Successivamente veniva utilmente collocato nella graduatoria di merito dei soggetti ammessi nella carriera iniziale del Corpo Forestale dello Stato. Tuttavia, il capo del Corpo Forestale dello Stato, con proprio decreto, disponeva l'esclusione del giovane per asserita mancanza del possesso delle prescritte qualità morali e di condotta per l'accesso ad una forza di polizia. Il giovane proponeva un ricorso giurisdizionale con il patrocinio degli avvocati Girolamo Rubino e Pieranna Filippi, avverso il provvedimento di esclusione dal Corpo Forestale dello Stato. Il Consiglio di Stato, ritenendo fondate le censure formulate dagli avvocati Rubino e Filippi, ha accolto il ricorso ed ha annullato il provvedimento di esclusione dall'arruolamento del giovane, che verrà pertanto ammesso nella carriera iniziale del Corpo Forestale. Il Consiglio di Stato ha osservato che è oggetto di comune conoscenza il fatto che molti giovani, specie in età adolescenziale, hanno avuto episodi di contatto con le cosiddette droghe leggere e che appare quindi eccessivo trarre da un solo episodio elementi per valutare in termini prognostici la fiducia che si potrà riporre nel soggetto una volta che questi abbia raggiunto l'età adulta. Conclude il Consiglio di Stato ritenendo che un singolo episodio risalente nel tempo di assunzione di sostanze stupefacenti non può essere l'unico presupposto per negare l'arruolamento nelle forze di polizia.